salutiamo il nostro amico brock fate molta attenzione voi due le strade brulichano di orde di morti più del solito ultimamente eh ma eh simpatica forse non c'è più posto in El o forse Odino fomenta disordini o magari si sono persi perché non glielo chiedi tu quando ti staccheranno la faccia a morsi eh allora staremo attenti fate bene ok ciao brock adesso facciamo un'altra missione secondaria possiamo fare vabbè questo la vedo difficile possiamo fare la caduta del martello distruggire solo il piccolo editor sull'isola all'arco di Veiturgard è una mappa un po' lontanuccia però dovrebbe essere fattibile andiamo sto già aperto sì vieni ci passo? ho messo su qualche chiletto ok ecco qua la nostra barchetta si riparta allora c'è cassa ma c'è cassa se vi piace non penso lo butto giù però infatti infatti allora di qua ah ma guida proprio la strada comunque mi dice quando devo girare qui che è il rilotto la campagna mi dice se avevo aperto le porte mi era stato chiesto di andare a rompere con la statua fa troppa nebbia però non mi piace c'è disconno c'è qualcosa? un po' lontano eh se dovrò arrivarci a più infatti ok dove sto? ma sto qui ok andiamo eh ci rompe il cazzo qualcuno? posso ammazzare? orca troia disintegrato proprio c'è un fabbro lì comunque vediamo se c'è qualche cellaccio di udino vorrebbe di no dice qui è sempre pericolosa la gesta cosa però proviamo chi è il fratello? è sempre brock è sempre brock nord di là meglio rifornirsi un po' prima di fare tutta quella strada ma ci siamo appena visti il vecchio Mothsogmire è famoso per la sua collezione di bestiacci assassine di ogni tipo non so chi le tiene a bada ora venite pure c'è qualcosa di nuovo carino no niente nessuno mi sta costringendo non mi piace tanto sta cosa che brock è stata per tutto però poco realistico speriamo non ci fanno il culo qua non so se a sto punto del gioco eccoti ci posso già andare ok ah ok oh che cazzo è sciuto questo vabbè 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 madre che merda abbiamo finito no no mannaggia la vuttana devo solo prendere energia guarda che me respappe no sono fame qua, perchè con sterbaccia alta non si vede, non si sta attento si sale qua, mi sa di no qua c'è qualcosa un parcento che non fa mai male, ah no, acciaio ora lì si sale, porca troia ah no, non si sale, si passa sotto non pensavo che ci andavo addosso che è successo a questi? segui gli indizi ok, tracce di bruciatura e tutte nello stesso punto forse hanno cercato di ripararsi da uno sputafuoco e sono morte lo stesso questo è un merda bastardo ti e lo spettacolo si orlo b il si c'è ma si sil e sa a che guarda qui certo dannato sia il renna rovina dell'umanità sembra che non fosse un buon re chissà perché lo diamano tanto sono morti ormai ti importa no sono curioso la curiosità è pericolosa eh lo so ma infatti adesso qua mi faccio male vedrai leggi vedete cioè caccia alla morte bene sento cracchia ma non vedo che c'è qualche corvo maledetto di odino dove vorrei ogni volta c'è niente ah qua sono due statue belle grosse sembra il signore degli anelli cazzo è là posso tira giù e vado a navigare penso di sì dovrei essere abbastanza vicino adesso lascio scoppiare pure questo ah to c'è il laccio insieme da me sto andando fissato sti uccellacci andiamo che altro dove cazzo sto non me la sblocca sta zona come si fa a costruire statue così grandi i nani sono creature ingegnose fastidiose ma ingegnose devono essere stati nani molto importanti e qua posso scendere però penso che la statua è quella lì ecco mi ha sbloccato vedo se posso unirci dopo qua beh eccola devi avere un punto debole da qualche parte la catene ora c'è il laccio solito il budino ah quasi però lo stai ah non ci arrivo ok ci arrivo dopo non tanto ah cazzo questo è tosto oh oh cazzo oh mortacci sua con d'ulpi mi ha fatto secco e mi sa che presto loro vanno ad andarci tu riparto tacci sua vabbè mi dà il tempo da andarmene non posso oh orca drolla è un po' più facile come è stato Oh cazzo Cazzo Mi sono incastrato Cazzo Mi fa un culo Hai sentito la vera Tacci tua Non mi ha aspettato così forti C'è qualcun altro qua Forse manco c'è bisogno Andare di là Vediamo un po' Se riesco a spaccare Ste catene Eh no Devo andare pure davanti Spero non c'è nessuno Che rompe i coglioni Che è là Eh che pauccellaccio pure Non ci sono mai detti Sti uccelli Aspetta Facciamo prima Che è stato Gli dèi non cadono facilmente Lo so lo so Scherzavo E non si scherza su di loro Scusa Oh Cazzo Ecco la tomba Trovato qualcosa Forse C'è un gioco Come lascia Se c'è il menu Da più due Più due Più due Eh Toglie la difesa Per il momento Mi tengo questo Ah no Non c'avevo questo Qui facciato Per il momento Mi tengo questo Ok Da chi ha pa' sto cazzo Di uccellaccio Però Maledetto Oh Ah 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 Che t'aspetto qua? Ma è nascita Ah, ho sbagliato io stavolta Ma porca puttana Tu puoi passare qua Andiamo per qua, se lo faccio meglio Non c'è via proprio Porca puttana Cazzo è là Che sono dei pezzi di merda Io qua c'ho paura a premere però Che cazzo è? Ah, posso dare a cogliere Oh no Non si passa Andiamo a vedere se fa giuro di qua Qua si passa No, non si passa neanche di qua Deve salire la marea Vabbè La giù c'è qualcosa Presa Non c'era niente Credo Che scena possiamo andare Non so se parlo in diretto di qua Visto che ci ho messo Non tantissimo Butta giù la statua Allora Vedo che la prima porta Che ho un sacco di tempo Però Torniamo prima indietro Chiudiamo la missione Magari non è finita qui Speriamo non trovare Rompi i coglioni Sulla strada Come pare Un spazio troppo largo Che non becca nessuno Vabbè Tranquillo Non c'è il lasci Provenuto Ok Sembrerebbe Sembrerebbe Che ci sia qualcosa Anche se non c'è niente Ok Andiamo Tirando dentro la panza Il nostro amico Che dici Dici niente E andiamo Il nostro amico Il nostro amico Tornare del lago di nove Come se non si attracca Sembra la ruota Di un molino d'acqua O meglio Sodd'acqua Ma hai riso No Sei sicuro Sì Io non rido Avevo notato Dirittura io non rido Era fa no? Sì Facciamo il giro Eccolo Ehi voi Avete distrutto la statua La statua non c'è più spirito Allora il mio legame Con questo regno è spezzato E vado dal vero dio del tuono Conoscerà la mia vendetta Addirittura Chi sei? Mi sono grato Prego Piacere L'aiuto del martello Che coraggio Va a cercare Torn da solo È un idiota Che ha lasciato lo spirito? Un'offerta a uno degli dei Possiamo usarla? No Ma forse in anisi Che armatura D'amore Diciamo sempre a te No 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 Guarda per farti Tir a Brocco A Sindri E andiamoci subito I tesori in alto Non si sbloccano Stati qua Sì dai così Poi me la do a vedere Pure quel posticino Ecco qua Ehi Brock, abbiamo trovato qualcosa Tyr sarebbe andato in brodo di giugiole a vedere queste offerte trasformate in armatura Lo conoscevi? Che tipo era? Lascia stare ragazzo Tyr è morto Meglio non rivangare il passato Il nano è saggio, una volta tanto Quindi? Mi hai fatta questa armatura? Lo risolvo io! Ah, non ho abbastanza argento di pochissimo, potrei vendere qualcosa però Anche se Passa un po' Un po' la forza, però In generale è molto meglio Dai, vendiamo qualcosa allora Potrebbe potenza questa, ma non c'è manco più facciata Allora, vendiamo... Che vendiamo? Una maschera? Ah, vendi tutto Settemila Quindi mille Una, questa mi vende un po' di più Ehm... Venta, vendiamo le maschere Ehm... Guarda, abbraccia? Sì Ok, ma sono 9000 Altanto, eh Beh Bella Mi piace Vivaggia Fa potenzia... No Favano Favano insieme a quest'altra che non c'ho più facciata Non Restate per qualche perla di saggezza Ah, che cazzata, no? Qualche perla di saggezza Ehm... Caz... Non me li fa... Ma... Ok Ok Questa ce l'avevo su quell'altra ma l'ha fatto toglia, no? Penso di sì Ok Bene, dai Eh, no L'ho inveggiato, ciccio Dai Toglio un po' di forza La pazienza Quindi questo che era? Eh, questi li troverò lungo la strada, penso Ho capito questo obiettivo che mi ha... Che mi ha sbloccato adesso Brock? Dove cazzo sta? Vobba Adesso ci salutiamo Poi mi farò un giretto sicuramente Sulle zone qui intorno Ciao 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 Grazie a tutti